figli di questa terra amata avara d'amore, che conobbe pescatori e mandriani e serpari vagabondi, creature di fuoco e di ghiaccio come vini di grotta, inventori di parole vere come solchi aperti dall'aratro, camminatori di sentieri battuti da secolari durezze, amanti di luci che sanno tempi di barche e di zappe, cercatori di aurore trasparenti e tramonti sereni, il vostro cammino è ancora dischiuso ai venti e ai canti. Levatevi ancora e venite nel grande fiume dell'inquietudine, portatemi i vostri pensieri, sonanti come le pietre della lupara e solenni di luna, portatemi i vostri sentimenti, nati tra il respiro dei cavalli e il sommesso brontolio delle cascate del Giovenco, figlio di rocciose purezze di neve e di erbe, venuto a raccogliere canzoni e bestemmie e preghiere. Gli olivi e le uve morirono con i pesci e le reti, e quando il sangue scomparve dalle vene del lago, le tenute e ferita chiesero all'uomo baci d'amore e nuove primavere. Vennero cupe notti dai sogni di pena e di lacrime color d'argilla. Le colline indossarono bruni veli di lamento e di tristezza. Allora il fango e l'acquitrinio diffusero nascosti veleni di morte e salì saettando verso il cielo l'urlo dei figli del fucino. Poi cadde la cenere antica dal nero lucignolo ad olio e l'incerta fiammella illuminò nella casa contadina la rete addormentata, la vanga e la mano del primo seminatore. Figli di questa terra amata, avara d'amore, venite a ricordare la bisaccia di tela bianco turchina come il generoso ombrello del pecoraio padrone di tutti i confini. Venite a ricordare i rossi fazzoletti da carrettiere e le nenie e la sarrecchia delle mietiture afose e lunghe, quando i lenti canti tra il grano maturo di luglio passavano sulle nostre schiene e sulla tavolozza aperta dei campi di bietole e di gran turco e d'orzo biondo, disegnando ondeggianti giochi di arcobaleni luminosi con i fiori bianchi delle patate e i papaveri color di sangue tenero. Udrete ancora il gaio flautare dell'allodola e il timido richiamo del cardellino e la rotolante insistenza della raganella che sembrano ricamare dentro i giorni e le notti dolcissime, incantate cadenze come ad accompagnare gli stanchi passi dei muli, dei buoi e dei nostri padri. E ascolterete narrazioni di vecchi con parole d'antica sapienza. Camminammo a lungo dentro le stagioni del fucino e ci facemmo terra e seme, cuore e sangue per sentirci pensiero, e vagammo di contrada in contrada e di porta in porta per rompere oscurità e solitudini e disperazioni e sale del nuovo pane. Venite, figli del fucino, a ricordare i freddi giorni del novembre, le fatiche sui bietolai e le vacche dalle zampe spezzate dentro i pantani cretosi delle strade del principe, il bacinetto scomparso sotto l'acqua coltre di morte e morte di grano e di fiori nella morsa delle cinte immote, e il fulmine che bruciò sotto la caccia di Rapacotta il corpo affaticato di Nicola Scivolone capo Facocchio, la pelle rigonfia di Giustina di Cardito maestra d'arcolaio, inghiottita un giorno di cammino spento dalle acque della Restina, il sangue rossa rugiada sulla fronte e sul cuore aperto del possente pastore Bernardo, ucciso da mano svelta una notte di tempesta in mezzo al trifoglio della Petogna, lo spasimo e l'agonia di Vincenzo Piede Mozzo, finito dal morso della vipera nel canneto delle starze, l'implacabile
mano del guardiano del casone di 8000, vorace rapitore di quanto maturò tra zolle e sudori, frusta di un dominio nero come i giorni di freddo e di fame. Ormai, sotto l'ombra dell'altera antenna parabolica, corrono memorie fatte di storia e di leggenda e si intrecciano con magiche parole venute da continenti lontani. Tra i punti cardinali che vanno dalla Bergamina tranquilla, che dicono il nuovo Fucino dal Balzone a Pietra Grossa, tappeti di verde e di grigio cantano fresche fatiche contadine, figli di questa terra amata, avara d'amore, fratelli levati tra i campi del tempo nuovo, i santi che aiutarono i nostri padri a piegare la schiena, ora sono desti e guardano trattori rumorosi correre su asfalti che non conoscono zoccoli e basti. Anche la gran Madonna dell'Incile è tornata contadina, non più fantasma di pietra bianca del serpente padrone, e laddove asini e muli tiravano carretti e vignarole danzano benne d'acciaio, abbracciando prodigi di lavoro. Non sono nostalgie i ricordi delle nostre tramontane più forti, dei pioppi del corno e degli antichi olmi di porciano che ci invitavano a rubare ciocchi rinsecchiti lungo gli argini del fossone dietro il ponte di strada 22. Vi dico perché si ripeta che sulle rive dei canali melmosi confondemmo le nostre maledizioni con le invocazioni dei ranocchi e la nostra pelle bruciata tra i campi di Gran Turco si confuse con i colori vellutati delle farfalle e delle azze, le nostre gole sentirono l'acqua putrida delle cinte e l'insaziato, acuto desiderio di zucchero candito chiuso nella torre grigio cemento della sazza. Per uscire dai geli della notte e correre verso le ore alte, mordemmo ad uno i resti delle nostre case fatte macerie e tombe dal terremoto di gennaio. Unimmo il sangue caldo dei vivi al sangue freddo dei morti e marciammo fiume di dolore per strade scoscese e pietrose, portandoci addosso baracche e fumo e sogni di albe lontane. Lacrime e collera trovarono canzoni e bandiere e urla, e con i giorni del 50 costruimmo nuovi chiarori. Le parole che vi dico nacquero dall'idioma delle nonne e mi entrarono nel cuore come tagli di falci affilate e come i fiori delle siepi spinose del Fucino. Con quelle parole vi dico che cerco ancora, come ho cercato sempre nella rossa casa dei miei sogni, angoli di luce immacolata dove non v'è posto per magie e pugnali e dove il nome alto che ci demmo non porta segni di congiure. E lì, sentire la vostra voce calda, come salici accesi, fuoco che sfida immensità come i lampi delle notti di uragano. Con quelle parole raccolte per le contrade del Fucino, aperte alle ore che invocano gemme di nuovi bagliori, vi chiedo di venire a spandere giovani seminagioni, perché i pugni che levammo per le strade non ci rimangano crocifissi nel petto.